Non fermarti Dimmi quando inizio a prenderti la... Sto congelando Non ti ho preso la faccia però Stai Cosa? Stai sempre più Drinks Ah ma che cos'è? Stai facendo? Sì Aspetta Non va bene, non va bene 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 Ancora mezzo metto più avanti se vuoi Avanti Tipo qua Ok andiamo Vai senza bianca Ancora un attimo Stai riprendendo? Non devi riferirai Ah Qua è caduta un sacco di cielo Ma qui c'è anche un teccio di fiamme raga Dai No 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 Guarda Io sto seduto facendo film di essere Tieni Il pazzoide Si fa a fare... Che cosa? Eh non si può Posso fare a scrivere? Devi giocare a quando scrivere Vai No l'hai inviato Ah sì, devo scrivere Spettare Tu dammi confronto Tutti i giorni Lo faccio Vai Cazzo Ah vinto, scusa con me Vai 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 Nooo Quello che noi scriviamo E quello che scriviamo Non ha assolutamente senso L'ho fatto Ah ok, ah ok Perfetto Vado? Scrivo? Si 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 vede? Adesso lo sto filmando Spero di star più fermo possibile Ma Si Eh va vecchio Non riesco mica a star fermo Cazzo Sentisci vedere uno specchiato nel travisore Davvero? Si Usi la faccia? Si la faccia Ma a te o no? A te La faccia nuda Però con questa cosa qua Non mi fido tanto Andare in una strada Cioè Io ci vedo Però Avanza Io vamo Pepe Vai vai